Dovrebbe essere pronto il collegamento, l'abbiamo intravisto, Mauro Biglino, a cui do il benvenuto per la prima volta a Canale Italia. Buongiorno Biglino. Buongiorno a lei, grazie per avermi invitato. No, Biglino, guardi, grazie a lei, ma soprattutto faccio felice, facciamo felice, fa felici tutti quei telespettatori che negli anni, nei mesi mi hanno scritto e invita Mauro Biglino, e io dico, ma volentieri, sfondate una porta aperta. Il problema è che lei adesso finalmente è disponibile, perciò siamo felicissimi di questo. Lei è molto Io popolare. ringrazio anche quelli che mi hanno richiesto. Tantissimi, tantissimi. Allora, facciamo subito vedere le copertine di questi due libri di Mauro Biglino, cioè Cieli in fiamme e Gli dei della Bibbia. Allora, sono due libri, tra l'altro Cieli in fiamme scritto col leggendario Erich von Däniken, no Biglino? Esatto, sì, 2 anni di lavoro con lui, con viaggi in Svizzera, suo ospite, nel suo studio magnifico dove siamo diventati amici e mi ha messo a disposizione la sua immensa raccolta di documentazione fotografica, oggettistica, eccetera, e quindi è stata per me una grande esperienza, insomma. Ho appreso un sacco di cose, e visto un sacco di cose. Senta Biglino, quanti libri ha scritto? Dunque, adesso siamo, in questo momento, siamo a 4 libri che sono in italiano, 3 sono già anche in inglese, uno viene tradotto in spagnolo, ma verranno tradotte tutti in spagnolo e quindi in questo momento siamo a questo livello, perché ne avevo scritti altri prima, ma Gli altri prima, lo ricordo Biglino, che lei è traduttore di 19 libri dell'Antico Testamento, sì, peraltro io diciamo parlavo l'editore dei Biglino, saggi che ho scritto, sì, sì, io diciamo parlavo l'editore a scanso di equivoci, per le edizioni San San Paolo, Paolo. che non è proprio una casa editrice eretica, voglio dire, no? No, esatto, e ha Insomma, pubblicato 17 libri dell'Antico Testamento da me tradotti letteralmente dall'ebraico masoretico, che è la lingua che ho studiato per anni con la comunità ebraica di Torino, ovviamente, con un insegnante della comunità ebraica, eravamo io e lui, e poi quando le edizioni San Paolo hanno visto come traducevo l'ebraico, mi hanno affidato la traduzione di questi 17 libri che hanno pubblicato nel tempo. Traduzione letterale era quella che mi chiedevano di fare ed è di lì che è nato di fatto il mio lavoro, cioè il dovere contrattuale di fare la traduzione letterale e quindi senza interpretazioni, per cui volumi di dizionari di filologia, dizionari delle università ebraiche, eccetera, per andare alla ricerca del significato originale delle origini delle parole ebraiche e fare certo. questa traduzione letterale che poi è stata pubblicata così, insomma. Allora, comincia così questa storia davvero molto affascinante, molto interessante. Mauro Biglino ha condotto questa infaticabile opera, questo lavoro di informazione e divulgazione, centinaia di conferenze, ha partecipato a convegni internazionali, è diventato un personaggio mondiale. C'è una canzone di Vasco Rossi che dice che si intitola Come nelle favole, Biglino. Secondo lei, noi vogliamo credere alle favole? Ci aggrappiamo a questa roba? Ne abbiamo bisogno, l'umanità ne ha bisogno, nel senso che l'umanità ha bisogno di un racconto che sia comunque gratificante e questo è da sempre il compito delle religioni, diciamo delle religioni istituzionalizzate, quella di dare il compito di dare una speranza finale, una speranza che riguardi soprattutto l'eternità. E una religione che non dà queste risposte è una religione che non può funzionare. E quindi ogni religione ha elaborato una sua idea di eternità. Pensiamo, vabbè, ovviamente noi siamo qui in Occidente, quindi abbiamo il cristianesimo dove si è elaborato l'idea appunto di una sopravvivenza post mortem dell'anima per l'eternità. Pensiamo all'Oriente dove con l'idea del karma si passa da una vita all'altra a seconda di come si è vissuto.
il karma induista, e poi c'è il sistema di rinascita buddista che è ancora diverso dal sistema di rinascita induista, e poi c'è la rinascita jainista che è ancora diversa dal sistema di rinascita induista e buddista, ma insomma ognuno ha elaborato una sua risposta alla- Sulla resurrezione. all'angoscia di tutte le angosce, All'angoscia la della paura morte. della morte. All'angoscia della morte. Scusi, le faccio questa domanda molto banale, Biglino, no? Intanto io mi auguro, adesso mi porto avanti, di poterla avere anche in futuro di nuovo, perché è un Va ospite bene, straordinario. va Lei bene. si è mai posto di fronte, si è guardato allo specchio e ha detto, ma chi sono io, interrompendo queste ricerche che fa, chi sono io per togliere questa speranza? No, ecco, infatti, guardi, questa è una domanda fondamentale. Io non voglio assolutamente, e non l'ho mai fatto, togliere la speranza in una sopravvivenza post mortem, e non voglio togliere la fede in Dio, per il semplice fatto che io non so cosa c'è dopo la morte. Il mio lavoro, quello che sto conducendo da anni, è solo quello di spiegare che la Bibbia non parla di questo, ma il fatto che la Bibbia non ne parli non vuol dire che non c'è. Questo è importante. Quindi io dico sempre, chi ha una fede, se la viva con intensità, se la viva con determinazione, non se la faccia, come dire, fregare dalle mie parole, non nel senso che io racconti frottole, io racconto ciò che c'è No, ma letteralmente sì, scritto io nella avevo un Bibbia. amico che mi citava sempre questa frase, dice, ma è inutile che cerchi le cose razionali, credo quia absurdum. Absurdum, esatto, esatto. E quindi chi ha la fede se la tenga. Io racconto la Bibbia così come altri possono raccontare, ma lo faccio anch'io perché ovviamente non è che ho studiato nella mia vita solo la Bibbia, racconti mesopotamici, racconti della cultura greca, racconti della cultura centro-sud e nordamericana, i racconti dell'Estremo Oriente, ma tutto questo, ripeto, tutto ciò che riguarda il post-mortem è oggetto di fede, e la fede non va mai messa in discussione. Io non metto mai in discussione la fede delle persone, perché chi ce l'ha se la deve tenere. Io non voglio togliere nessuna speranza a nessuno. Dico solo, se cercate Dio, sappiate che quel personaggio di cui parla la Bibbia e che si chiama Yahweh non è il Dio spirituale, trascendente, onnipotente, onnisciente che ci ha e che ci sta continuando a insegnare la Chiesa. Tutto lì, ma Dio può benissimo esistere. Io non ne so nulla, e quindi mai mi sognerei di dire che Dio non esiste. Quindi non voglio togliere né No, fede né vorremmo speranza a Biglino, nessuno. scusi Biglino, vorremmo non esistesse quel Dio che viene spesso citato a proprio favore dai nazisti piuttosto che da chiunque altro, Dio è con noi, no? Per esempio. Esatto, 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 perché quel Dio è stato usato e viene usato in tutti i modi possibili e immaginabili, perché poi è il Dio di cui stiamo parlando, cioè il Dio del libro, a cui si rifanno le tre famose religioni del libro, no? Quindi prima fra tutte l'ebraismo, poi il cristianesimo e poi l'Islam, che di fatto si rifanno allo stesso Dio, che viene chiamato in modi diversi, anche a seconda della lingua semitica che viene usata, cioè lingue semitiche orientali o lingue semitiche occidentali, ma per esempio il Dio della Bibbia, il cosiddetto Dio della Bibbia al singolare è Eloah, e sappiamo che le lingue semitiche sono scritte senza le vocali, quindi non abbiamo neanche la certezza di come fosse pronunciato Sì. quando è stato pronunciato la prima volta
anche perché l'ebraico non esisteva ancora. Quindi quando lui ha detto a Mosè, e Mosè gli ha chiesto, ma tu dimmi chi sei, perché io ti devo raccontare e ti devo far accettare da quel popolo, Sì. siamo a Mosè che chiede a Dio, tu chi sei, lui gli dice, mi ricorderete con questo nome. E dice una parola che non sappiamo come fosse pronunciata. Per secoli è stata scritta soltanto con le consonanti, quindi Yahweh, quindi noi tutto quello che possiamo sapere è Yahweh, Mhm. poi i suoni vocalici, cioè i puntini e le lineette, sono state messe quasi 2000 anni dopo che questa parola è stata pronunciata. Quindi non sappiamo neppure in che lingua sia stata pronunciata in origine e non sappiamo come sia stata pronunciata, non sappiamo in che lingua sia stata pronunciata, perché, ripeto, l'ebraico non esisteva. L'ebraico come lo conosciamo, l'ebraico antico, quello della Bibbia, ha cominciato a essere scritto circa, dipende da quando collochiamo l'epoca di Mosè, da 3 a 5 secoli dopo che quella parola fatta da 3 consonanti è stata pronunciata. Quindi siamo veramente nel campo del non sappiamo. Difatti, non a Sì. caso io dico sempre dall'inizio, dal 2010, facciamo finta che, perché non Facciamo possiamo, finta che. facciamo finta che perché non possiamo Sì, fare sì, altro, certo. non abbiamo certezze. Torniamo un attimo alla copertina di Cieli in fiamme, scritto con il grandissimo Eric von Sì. Daniken, Mauro E Biglino tra con l'altro Eric. abbiamo con grande sforzo in 2 anni pubblicato sia in italiano che in inglese Eccolo con lì, ce l'ho traduzione anch'io qui, guardi americana. Biglino, ce l'ho anch'io qui, Ce l'ha anche grazie, lei, eccolo qua, certo, grazie molto. Il certo. sottotitolo, mi soffermo un secondo sul sottotitolo, no? Sì, Guerre, macchine e tecnologie nei testi antichi. Cioè lei dice in buona sostanza, adesso semplifico, no? In modo rozzo, in modo sì. superficiale, che c'è traccia nei testi antichi, per esempio, dell'arma atomica, della bomba nucleare. C'è sicuramente una serie di indicazioni nei testi antichi e parlando di Bibbia parliamo ad esempio di Sodoma e Gomorra, alla quale vicenda dedico un capitolo, ma ci sono dei testi antichi, per esempio sumero-accadici, che sono ancora più chiari Sì, e ne parlo anche, che parlano di un'arma per usare la quale era necessario il concilio dei capi delle cosiddette divinità che dovevano dare il permesso perché era un'arma pericolosissima di cui non si potevano neppure prevedere le conseguenze, tant'è che in uno dei testi sumero-accadici, le lamentazioni di Uruk o le lamentazioni di altre città di Eridu, eccetera, di altre città della Mesopotamia, dopo aver usato queste armi nelle guerre tra di loro, cioè nelle guerre tra le cosiddette divinità, ad un certo punto le divinità sono costrette a fuggire dai loro centri di comando e dicono chiaramente: ma chi poteva prevedere che il vento del male sarebbe arrivato fin qui? ah, E c'è la descrizione di che cosa produce questo vento del male, cioè gente che vomita sangue, che perde i capelli, la pelle che si stacca, eccetera, e sono tutti racconti precisi. Ora qualcuno potrà dire, ma non è possibile perché allora non c'erano. Va bene, una frase accettabile, io non la discuto, io dico solo faccio finta che i testi antichi, così come erano precisi nel registrare le quantità di cereali che producevano, che immagazzinavano, che vendevano, eccetera, erano altrettanto precisi ma è come se quando andassimo, stavano scusi, le guerre tra le scusi divinità. Biglino, è come, uso questa immagine per far capire chi ci sta seguendo, è come se l'umanità andasse a marcia indietro, cioè noi eravamo molto più sviluppati e andiamo all'indietro. So se rendo l'idea. Esattamente, esattamente. Guardi, il discorso è questo. Le civiltà antiche di
tutto il pianeta Terra, quindi la Bibbia è uno dei tanti testi documentali da questo punto di vista, non è un unicum. Tutte le civiltà ci parlano di una civiltà anteriore che ha insegnato, dopo l'ultima glaciazione, che ha insegnato all'umanità pian piano a ricominciare. Ha insegnato l'agricoltura, ha insegnato la scrittura, ha insegnato le arti e tra le altre cose pian piano ha cominciato a insegnare anche la tecnologia che in origine era come dire, tipica e riservata alle divinità, perché era pericolosa, talmente pericolosa che, come ho detto prima, Certo. loro stessi non erano in grado di controllarne le conseguenze. Ora, per esempio, c'è il grande ricercatore Graham Hancock Sì. che parla di una sorta di amnesia, come la chiama lui, Amnesia. quando abbiamo fatto un lungo discorso a casa sua, quando sono andato a trovarlo in Inghilterra. Noi abbiamo dimenticato che prima di noi c'è stata un'altra civiltà. Ed è proprio di questa che parla la Bibbia. La Bibbia li chiama gli Elohim. Nelle religioni orientali sono chiamati i Deva, nel nord Europa sono chiamati gli Asi, nelle lingue semitiche orientali sono chiamati gli Ilu o Ilanu, che corrisponde per l'effetto della vocalizzazione agli Elohim biblici, che è un termine plurale. Sì. In Centro-Sud America sono chiamati Viracochas e così via, ma tutti parlano di una civiltà anteriore. Ora, il problema, che però non so quanto sia risolvibile, ma che è di una curiosità affascinante, ed è quello che mi fa venire i brividi e mi dà questa passione, insomma, di continuare negli studi, Sì, è ecco. sapere chi erano questi qui e da dove Aspetti venivano. Biglino che adesso arriviamo, concludendo questa straordinaria intervista, proprio a questo punto che è il punto nodale, proprio focale. Però le volevo chiedere una roba, invece sull'aspetto, perché oggi la mentalità comune che è lievitata con i social, eccetera, con quello che ci è accaduto, che abbiamo alle spalle, la pandemia, è avere questa specie di molto spinta dietrologia, cioè chi c'è dietro? Come possiamo, dal punto di vista metodico, metodologico, le chiedo Biglino, come possiamo fidarci, come possiamo credere nella terzietà, nell'obiettività della ricerca scientifica e quindi anche di un ricercatore come lei? Cerco di documentare quella che è la mia obiettività. Lei ha fatto vedere prima il libro, Sì? dove io metto, lei l'avrà visto quindi, Sì? per esempio le frasi in ebraico con la traduzione letterale sotto. Sì. Quindi quando diciamo chi c'è dietro, io dico, do una risposta che è semplicissima, ma che è l'unica vera. Dietro ci sono gli autori dei testi antichi che ci hanno lasciato la memoria di probabili cronache, cioè di eventi realmente verificati che loro stessi non capivano, anche perché non avevano la terminologia che abbiamo noi oggi, e quindi chiamavano, diciamo, queste cose che loro vedevano e questi eventi ai quali assistevano, li chiamavano con la terminologia di cui disponevano al tempo. E siccome sappiamo che le lingue tutte, non anche l'italiano, Sì? soltanto quelle antiche, sono polisemitiche, Polisemitiche, cioè, certo. mi scusi, polisemiche, pensavo al Esatto. semitismo, Cioè pensavo in sono dei particolare simboli che all'inglese. indicano ma hanno molti significati. Perfetto. E quindi come si fa a distinguere? Bisogna stare molto attenti al contesto. Per esempio, se io uso in italiano la parola spirito, Sì? posso indicare sia una sostanza alcolica sia l'anima. Esatto. E che cos'è che quando uso la parola spirito mi fa capire se sto parlando dell'anima o se sto parlando della sostanza alcolica?
No, Ma cioè, se io gli anziani dico addirittura lo utilizzavano per indicare lo spirito degli animali, dei maialini, per esempio, no? esattamente, esattamente. Quindi se io dico che sto distillando lo Sì, spirito dalle vinacce, sì, è chiaro che non sto distillando l'anima. Se io dico che dopo la morte la mia anima invece continuerà a vivere, sì. e il mio spirito continuerà a vivere, è chiaro che sto parlando dell'anima, ma uso sempre la parola Sempre spirito, quella parola lì, quasi esatto. No, no, ha sempre. fatto bene a precisarlo. Io sulla rete, lo dico ai telespettatori che ci stanno seguendo su Canale Italia, trovate molte conferenze, io ne ho seguite tante, sono molto lunghe, alcune sono veramente straordinarie, in qualcuna c'è il sacerdote che interviene, interloquisce, cerca di mettere in difficoltà Mauro Biglino, casca male evidentemente, però le chiedo, no, sembra una banalità, ma mi interessa i rapporti con il clero, cioè con i sacerdoti. È vero che qualcuno dice, sì, tu dici la verità, però noi non possiamo dirla in pubblico. Diciamolo, Biglino. È vero, me l'ha detto un arcivescovo ortodosso, col quale sono diventato amico. Mi ha detto Mauro, tu sai che io sono d'accordo con te, ma non posso dirlo perché il sistema mi stritola. Eh, Perché me l'ha detto perché io sono un prete, ma non sono scemo e capisco anche, e credo in Dio, e io gli dico benissimo. Una volta a una conferenza che ho fatto a Milano, lui ha saputo che ero lì, è venuto a trovarmi e io gli ho dato il microfono, cioè l'ho invitato a parlare e lui pubblicamente ha detto, io sono un prete ma non sono scemo, so benissimo cosa dicono certi libri della Bibbia, ma questo non, ripeto, deve essere importante per chi ci ascolta. Io non intendo distruggere né la Bibbia né la fede, sì. perché la Bibbia dice una cosa, poi Dio esiste, benissimo, Dio esiste. Dio ha usato questo libro per fare in modo che gli uomini arrivassero a concepire la sua esistenza. Benissimo, io non ho assolutamente nulla da dire. Mai metterò in questione la fede delle persone. Mai. Io mi limito molto banalmente, l'ho detto molte volte, lei l'avrà sentito nelle conferenze, Sì, io faccio un lavoro da stupido. esatto, Io sì. racconto quello che Sì, leggo. sì, scusi, concludiamo, Mauro Biglino, concludiamo per questa, diciamo, temporis causa, per questa nostra intervista, che è la prima su Canale Italia, un'assoluta e esclusiva anteprima, sul discorso degli Elohim. Perché? Il suo studio sulla Bibbia, studio filologico, studio proprio expressis verbis, conterrebbe tracce evidenti della vera origine dell'umanità, cioè di tutti quanti noi, fabbricata da una comunità di individui non terrestri, gli Elohim. Dunque, ma gli Elohim ci avrebbero fabbricato e poi ci hanno abbandonati? E guardi, le rispondo con le parole di un importante pastore protestante, il padre Barry Downing, che oltre a essere teologo è laureato anche in fisica e si cura dei rapporti tra religione e scienza. Pensi che lui dice una cosa che io non ho mai detto proprio perché non ho prove e Cioè? quindi non l'ha detto. Lui dice: gli Elohim sono qui e ci governano. San Paolo, in una delle sue lettere, dice: non dimenticate l'ospitalità, perché magari qualcuno di voi qualche volta, senza saperlo, ha ospitato qualcuno di loro, talmente sono simili a noi. E difatti la Bibbia dice che noi siamo simili la Bibbia dice agli Elohim, cioè a coloro che ci hanno fabbricati. Non che non esista l'evoluzione esiste, ma ad un certo punto ha avuto come un colpo di acceleratore dato da questi Elohim che avevano bisogno di fabbricarsi una specie, diciamolo pure, senza paura, Sì? specie animale intelligente Sì? in grado di capire ed eseguire ordini per conto loro. Quindi quando i biblisti, altri, non lei, se la prendono con Charles Darwin non hanno tutti i torti. Non hanno tutti i torti. Lei pensi che Wallace, il collaboratore di Darwin, 10 anni dopo che è stato pubblicato L'origine delle specie, Sì?
Wallace scrive a Darwin e dice: caro amico, la teoria che abbiamo elaborato noi funziona in moltissimi casi, Sì. ma nel caso dell'Homo sapiens non Non funziona, funziona. cioè non è in grado di spiegare, anzi è in totale contraddizione con lo sviluppo dell'Homo sapiens, perché qui la natura avrebbe agito in un modo contrario a quello che In un si modo è contrario. No, ma infatti, contrario infatti al stiamo modo parlando proprio naturale. in direzione ostinata e contraria, per citare De André. Ma scusi Biglino, per concludere, qual è il rapporto, scusi la domanda, diciamo anche qui da profano, ma qual è il rapporto fra quelli che chiamiamo, non vorrei banalizzare, gli UFO, cioè gli extraterrestri, e gli Elohim? Il discorso del paleocontatto è un discorso che in Italia è tabù. In altri paesi è un discorso, per esempio in India, un discorso assolutamente normale. Cioè in India parlare di divinità che volavano nei cieli, cioè i famosi UFO, che adesso chiamano UAP, delle unità volanti non Sì? identificate, è un discorso che andrebbe assolutamente di pari passo. Quindi quello che dice padre Barry Downing è che questi ci governano attraverso dei rappresentanti che hanno scelto, e i Sumeri ce lo raccontano, quando in uno dei loro testi dicono quando il potere scese dal cielo sulla terra, cioè quando questi hanno deciso di scegliere dei rappresentanti terrestri, i cosiddetti re sacerdote, Sì? cui affidare il potere di governare per conto loro, e loro si sono ritratti, cioè hanno fatto un passo indietro, anche perché sappiamo che spesso chi governa veramente è chi non si vede, insomma non si fa vedere. Questo riguarda appunto anche sì, la nostra attualità, quello di cui parliamo sui Esattamente, poteri di questo forti non sempre sono cambiato. nascosti, sempre nell'ombra. Allora, facciamo Esattamente. rivedere, perché siamo verso la conclusione, mancano pochi istanti, le due copertine dei libri che vi invito a prendere, ad acquistare, a leggere. Lo ricordo che la casa editrice si chiama Tuti Editore. Volevo salutare e ringraziare molto la manager Elisabetta Soro, che ha fatto da pontiera, diciamo è stata preziosa per poter realizzare questa intervista esclusiva Che è straordinaria. qui vicino a me, Come quindi sa, appunto, la voglio salutare con riconoscenza, apprezzo il con suo gratitudine. ringraziamento. Grazie Elisabetta Soro. I due libri sono Cieli in fiamme, scritto da Mauro Biglino con Eric von Daniken, Guerre, macchine e tecnologie nei testi antichi, e Mauro Biglino, Gli dei della Bibbia, sulle tracce degli antichi creatori, Tuti Editore. Ripeto la posizione in sintesi e in conclusione di Mauro Biglino: del Dio trascendente non mi sono mai occupato, mi limito a constatare che nella Bibbia non è presente. Io ringrazio moltissimo Mauro Biglino per questa intervista straordinaria, grazie moltissimo Biglino. Ne sono molto grato e spero di averla di nuovo in futuro, è un grande onore. Grazie Mauro Biglino, Sicuramente. grazie a tutti quanti voi per la cortese attenzione con cui ci avete seguiti.